shlomo ibn gabirol poeta ebreo undicesimo secolo andalusia traduzione mia io sono il sire e schiavo mi è il poema io sono l'arpa per chi canta e suona la mia poesia è per il re corona dei cortigiani al capo ella è diadema ecco sono io da anni sedici d'età con il cuore di un cortanta a l'autore scrisse questo poema all'età di sedici anni rivendicando la sapienza di un'ottantenne il traduttore ha tradotto questo all'età di 80 anni rivendicando la sapienza di un sedicenne nell'occhio del ciclone ronisonek dopo la prima pioggia il merlo vola come il ciglio sull'occhio del ciclone il vento sotto le nuvole li fa drizzare la coda e toglie di dosso le vesti fogliose indossate dagli alberi nella cerimonia di del ministro del sesso nel governo della natura io sono il campione del mondo dei particolari trascurabili e quindi non scriverò che voli